Ciao tesoro, ciao! Stavi facendo lo zoom, è vero? Ho visto il coso che si allungava... Come si ha visto? Il fratello picco di Corona No, poi c'è il gatto C'è venuto bello? Bellissimo Amore, tu non puoi capire Mi hanno fregato i cocorrito Cato cocorrito Ma com'è successo? E c'è la gabbietta a terra C'è la gabbietta a terra C'è la gabbietta E c'era il pappagallo Adesso c'è la gabbietta 20 cm quadrati dalla tua sorella Guardatelo Bello Ricciolo Signori, è proprio un grande Proprio stasera, non è potuto venire Ci abbiamo a lui Oh yeah Grazie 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 a tutti